Ciao a tutti, tizio, boi, Daiko Ciao bello, sono Lavorilisi, stiamo facendo 1v1 con Daiko Usero la Fennec, così c'è un bell'1v1 Ma la persona che non sa giocare E lo distruggiamo Perché l'ho pagato per farmi vincere Allora, come si gioca? Stiffness ce l'ho uno qua Sì, ce l'ho uno qua, Stiffness, dai Io non mi ricordo a quanto ce l'ho la Stiffness Ma che ne so io Eba, tutta vinta, vitto io Easy, vittoria, Fennec easy Fennec easy, cosa vuol dire? Mi ha satturato il gioco Sono molto contento purtrois Dai, vada, vada di sopra, vada di sopra Bravi, sei voo, bravo, bravo Scusa Devi calmare Io non lo so Ora il gollo fai tu Poi ci mettiamo in accordo Ops, no, mi ha laggato il gioco Ok, abbassare Serro che ti dico, versione corruzione edition Versione, mebbe siciliana Dai, co... Nooo Era tutta una tattica, tutta una tattica Prima portativa, vada a taffangù Non è vero mai Che cazzo fa... Che paura Che paura, che paura, che paura Che cacchio di paura Ti ha jumpscare sul rocket? No, però Che mi stavo concentrato sul rimbalzo del polone Un secondo Sono preso di paura Outlast rocket l'igerisce Non lo fare No, vai No, che faccio Nooo Non mi pare queste cose Perché queste cose Non te l'aspettavi Nooo Boom Non ho capito, scusami Sono momenti distruttivi Sono confusissimo Così mi piglio pure il boost Mia Mezzo di merda Ah, volevi scoccare Strango Eh Ti voglio distrugge Devi scemo Tanto missi Sbagliato, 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 sbagliato No, non ci arrivi, non ci arrivi Bastardo Quanto è bella la morte che dabba È una delle esplosioni più belle Che hanno fatto su questo gioco Super cringe e ti odio Tu sei super cringe e io ti amo Eeeh Ah, navissimo Ma perché l'hai fatto? No, ti rimbalza pure BASTA Ah, com'è? Come ci sente? Come ci sente? Puttana Se siete così, puttana Pure il boost li spona a tempo Pure il boost li spona a tempo Aiutooooo Mi ricordo ammazzo Nooo, non lo fare, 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 non lo fare Eiiiii Riiiii Riiiiiii Eheh Tocchettino bastardo E si stacca pure, dai che fastidio E io me ne vado E io vado E io vado No Gusti mio Ti ho aiuto Che cazzo hai fatto la metrona? Cogliele la merda Ma perché non c'è andata? Cazzo vuol dire, io vorrei cercare di farti bloccare. Così sembri stupido. È vero, è vero. È più brutto di quello che pensavo. È la mia vittoria psicologica. Marietta un messaggio. Bel tiro. Uuuuh, ho pianto un poco. C'avevo anche visto, detto che questo sbaglia tutto. Cazzo. Ciao. Ciao. No. Mi faccio così. Questo è il Mystic Pinch. No. Dara, l'ho saltato, l'ho saltato. Merdina. Dove sono? Dove sono? Non mi vedi? Non mi vedi? Dove sono? Sono ovunque. C'è la tua piccola deficiente, ce l'ho di camera alta. Cretino. Basta, messaggi. Non mi si è alzato, me l'alzo. Aspetta, sì, me l'alzo. Grazie. Quanto ho scriptata questa partita, quanto? No, mi devi fare segnare. L'ho detto 4 a 2. Eh. No, non ti pago più, basta, è finito. Ok. Puff. Questa è una tattica. Dio, puto! Ma che ca... A me si era potuta otterrata la camera per il Raichu. Si era avuta traballante. Traballante, traballante. Ciao, ballante. Tricchiballac. No, questa l'ho persa, l'ha battuta. Invece no. Mi hai fatto male tu? Probabile. No. Che potenza di angolino? Poi ci arrivato subito, non traspetti gol. Hai tirato male. Hai fatto una buona idea. L'ho tirata malissimo. È fuori. Si. L'ho tirata malissimo. Goal della merda! È fuori. Ma che è dentro? Ti picchio. Hai. La fine è che non si picchia. Basta, messaggi! La Kenneth. Ho sbagliato, ho sbagliato. Sono stato gentile. Però l'attacco è mia. No! Sei una merda! Abbiamo fatto tutto! Lo stripped. Lo stripped. Ma ho fatto una cosa bella. Devi levare. Ahia, mi è bloccato. Così mi impari a fare lo stronzo. Chiasetti prendo. Chiasetti prendo. No, però perché non mi fai doppi jump? Non mi fai doppi jump? Però per quale motivo? Ti abito al controller nuovo, forse? No! Piango! Lo c'ho la merda. Però che è bello fliccare con la fenne. È proprio fluido. Ma è tua, che cazzo vuoi? Super battuta vittoria della vita. Non riesco a fare doppi jump, questa cosa mi sta dando fastidio. Ma perché non ci riesci? Ma che ne... Ti giuro su Dio, continua a premere, non me lo fa. Non mi fai doppi jump. Ma è il problema del controller? Tipo tu che ti abituai alle X, che è il nuovo. No, ti giuro. Clicco sempre la stessa maniera, non me lo fa. Ogni tanto non me lo fa a caso. Però sei controllo smegliato, ti prego. Ti prego o no? Ma che ne so. Cake. Ti giuro che ci sono cascato. Non so. Vieni qua. È fuori. È fuori. È fuori. Dai, ti prego, no, è fuori una cosa bella. Fake. Ah! Meno male che ho messo la macchina al contrario. Mamà! Se ti prendo, io ti sghereno. Ti sghereno. Ok. Fake. Fake. Ah, quella fenne è che avresti divulgato mai. Che cazzo vuol dire? Che la fenne è che è la macchina migliore del mondo. Non mi scoppia. Non mi scoppia grazie. Vai al boost, vai al boost. Nabbè, è tu. Volevo fare la cosa bella. Ma che è fuori? Falla in teletro, per favore. Noci. Ehi, vati. Che sono un toro. Fake. Ehi. È stato vero. È stato l'autostrada. È stato l'autostrada in su. Non le vincere le battute con la fennec. Scusa, mi era uscito il caffè della caffettiera, scusi. Non ho capito. Eh? Non ho capito. Non è che devi capire ogni volta? Non tirare, devo prendermi il boost. Ma che bello che ho fatto. Ma il tiro è bello, bello. Non l'ho visto, perché ero lontano. E sono miope. Ero lontano e sono miope. No, sei una puttana. Sei una puttana. T'ho visto tantissimo. T'ho visto. Sei una puttana. È Tiba che mi scrive. Tiba, se stai guardando questo video, fottiti. Questa è la vincere io, ricorda, script. Ah, ok. Ok. Non mi hai mai ricordato che stavo per giocare quasi... Eh, lo so. I città attaccati, capito? Ah, in bot. Ok, in bot. No. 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 Oh, mio Dio, mi sono distratto. Non te l'aspettavi il 2-2-5-7-8-4-5-2-1 di mia madre per farlo te lo segnare? Eh, dai! Che c'è? Che c'è? Sto cazzo di bruciare. No, mi sei bloccato il gioco. Puttana. Che gioco di merda! Drake. Eh, ma c'è il computer scasso? Eh, c'è il cazzo di 1080. Un i7 è 77 tua madre. Eh, vaffanculo, si blocca il suo gioco. Non sapevo che... Intel avesse fatto un processo. Mi chiamo, po' la traversa. Ho pure pianto, tra l'altro. Per uno o due secondi, netti. Comunque è incredibile, dobbiamo iniziare a registrare e cominciano ad esserci gli aerei della seconda guerra mondiale vicino a casa mia. È una cosa assurda. Ed è seriamente un aereo, tra l'altro, questo. Poof! No, ha preso il palo. Eh! Guarda che schifoso. Cazzo, la metti all'angolo, è efficiente. Ah, ah. Fa parà, grazie. Bastardo. Mi l'ho messo davanti apposta perché sono una persona Previdenzi. Eh, mi ha tiro. Ero qui, lo stortissimo. È un tiro. Ai, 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 che è successo? Ah, aiuto, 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 aiuto. Non posso? Dai, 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 dai. Jump preset? Siamo a luglio. Non posso jump preset, siamo a dire. È Cristo! Lo so che si staccava il culo, ha spettato in là. Però ho fricato bene senza bus, mi è piaciuto. Dai, cazzo, mi hai fatto a me. Fake. Ehi. Perché ti volevo ammazzare tantissimo, credi? Eh, fuori. Aia! Che pota! Aiuto! Che merda, che sei una merda. Io, è stato... Sei la persona proprio di me. Ah, va, va, ragazzi. Ehi. Io odio. Non ho messo a tolopennite facilissima, non ho. Ehm... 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 Hai fatto la slow, bastard. Bene, interno. Come? Fake. Non ho capito, scusami. Non ho capito. Non ce l'aspettano mai con il turning. Ti devo odiare. Ah, fangu. No, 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 no. Ma cazzo mi ha tirato dalla... Che faccio di punta, Esther? Vabbè, ma io guarda come sono arrivato, vabbè. O vedi che devo avere qualche problema con i driver o qualcosa? Troppo strano. Può essere che devi disinstallare tutto quello che c'era prima? Che cosa c'è? Che cosa c'è? Che cosa c'è? Ehi, sì. Io non lo fa. Stop getting there. Guarda che ti faccio. Ho sbagliato il disputo. Ho sbagliato il dodge. Ci stava, però sei stupido. Eh sì, perché ho fatto il coso laterale. Che sono stupido, vero. Stupido nel culo. Non lo fare, non lo fare, non lo fare, non lo fare. No, oddio, oddio, ci si è puttana, puttana, puttana. Ma sì, ho visto tantissimo. L'avresti fatto quella cosa, mi piace anche. Di dietro, fis rispetto. Non ti guardo. Non l'ho visto, non l'ho visto. Ma sì, ti piacerebbe, non l'ho visto. Eh, io chiudo gli occhi. Ho gli occhi chiusi, Suka. Ho gli occhi chiusi. Appena sento il 3, 2, 1, li apro. Questa è l'esplosione. A posto. Non l'ho visto, vaffanculo. Sì, una merda. Tu dovevi vedere in editing, Suka. Chiudo gli occhi pure in editing. Eh, vabbè, chiudo gli occhi in editing. Vedi che flicchino. No. È un fake, era chiaramente un fake. Vabbè, a cazzo di cane ci sei andato proprio. L'ho fatto appostissimo. Scusa, voglio rivedere l'ammirabilante impresa, scusami. Però ho preso, guarda, ci sei andato. Mi hai sbagliato dojo, perché di quella volta... La seconda volta è sbagliato dojo. Questo perché sei scemo. Eh, parla quello non so farà la bapoppa. Vabbè, chiudiamo. Eh! Ci stava quasi, sai? Ci stava tantissimo. Non sapevo che c'è i savi. Stai facendo sempre la stessa cosa. Nabbo, bronzo 1. Boom! È fuori. Era un bel tiro, però, sai? Era fuori, però. Cioè, è fuori. Lo sapevo. Oh, vero, vero, vero. Mi sono tenuto il secondo jump apposta. Eh, che cazzo sbagliato il jump, poi. Mi sono del busto in secondo. No, che ci sono. Ah! Odio, odio, odio. Odio o odio? Odio! Ah, col della merda. Ah! Ho vinto io. Sono sicuro al 200%, qua ho cliccato due volte e non me l'ha fatto. Sicuro al 200%, ma tu il controller c'è attaccato davanti o dietro? In quelle presa. C'è l'ho attaccato davanti, ma con quello dietro faceva la stessa cosa ieri. Quindi, ho pianto un po' per questa cosa. E vi dobbiamo fare una cosa, fai un clean uninstall del driver. Del controller. C'è il tiro dell'A. Mi sa di sì. Cazzo disrispetti, coglione. Cosa vuoi? Hai il busto di spogli. Ti voglio distruggere tantissimo, ti voglio distruggere. Sai che ho sbagliato qualcosa? Ah, pure tu. Sai che ho sbagliato Dio? Ah! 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 Che bella bella! Ah! Ah! Che cosa muovi? No, ti giuro, mi sa che te l'avevo distrutto. No, no, no. Non sono iasploso. Comunque credo, non mi prende bene i dodgi diagonali, non so per quale motivo. Ma hai sistemato la dodgi, come cazzo dice? Sì, sta a 40. Vabbè. E invece da Steam l'hai cambiata un po'? Che magari l'hai modificato qualcosa per quello vecchio. No, no, pure da Steam dovrebbe sta apposto. Devo fare la pensione pure con la polizia a fare dei driver. Sì, sì, ti conviene. L'ultima air dribble jump reset di Taito, vai. Jump reset, però. Jump reset. Schifo. Mi ha piaciuto. Basta. L'ho vinto io. Vittoria, sono il più forte del mondo. Cooks here. Bene, bello, per questo video è tutto. Spero ti sia piaciuto. Se ne vuoi vedere altri, anche più seri, anche tipo una 3v3, una... Cioè, io e il Daigo facciamo uno view. Ci vediamo alla prossima. Ciao, ciao. Ricorda cercare di Daigo a qualche parte, non lo so dove lo metto. Ciao, ciao. Ciao. Ciao, ciao.